Oggi è la festa a tu, ma pura mia, perché siamo una cosa, vita mia. Tu nasciste per far felice a me, io nascito per stare insieme con te. Ma ho tempo passato senza fermare, è come correre, ma dove ho arrivato? Stiamo vicino a te, moglie mia, perché ho traguardo stanno passando via. Una vita sana insieme siamo stata, ma io ti voglio sempre passare più bene, sembra che l'anno non sono mai passata, perché noi siamo sempre innamorati. Oggi è la festa a tu, e ti rialzo? Si potrebbe rialzo solo, ma chi lo sa che non è padrone di Dio, ma sai che faccio? Ma ti rialzo a me. Io ti vorrei fare mille promesse, ma ho paura che se porto ovviamente è meglio che rialzo sulla mente. Ado, ti voglio stare sempre vicino, e passare insieme o restare questa vita? Perché ora, piano piano, ci approssiamo in cielo, e dopo l'eterno ci siamo, sapendo che ha incontrato una vita. Una vita senza stendere malattie. Però, finché il Signore ci fa campare, abbiamo voluto bene rispettare, abbiamo sempre rire e pazzia.